Amici, armadio della metà dell'ottocento, del quattrocento. Amici, ma posso parlare anche io, non ho poca misura. Amici, alta lena per adulti, bassa lena per piccini. Amici, serra di fiori, alleghiamo piantina. Amici, per uomini incerti, coltivazione di finocchi. Lassate come cognome, guarda lui il telefono, non è vero, casalotta, mangiare e dormire, 36 mesi, pazienza e penne. Ho perso la L. La P, la P, la P, la P, la P, la P. Amici, io voglio esagerare. Aspetta, aspetta. Voglio esagerare. Aspetta, F, I, L, F, L, D, P, T, U, NO. Aspetta. Te e tua sorella. Amici, voglio esagerare. Voglio vedere, voglio vedere. Fammi un P, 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 un P, un P, un po' più. Molto sega per ragazze con le scendi pigui. Amici, 20 particolari per televisioni a più pollici Videocassette e vergini scambiamo con quelle porre Lasciate il numero di telefono Fate il numero piano Scampoli! Scampoli! Stai un tasto, forca miseria Incredibile amici Scampoli, sci, racchette, montagna, neve per amanti del fai da te Amici, togli un anno di peri e di gutta Voglio vedere, voglio vedere, voglio vedere, voglio vedere Siamo sotto Natale perché questa è una replica Amici, amici, amici Amici, amico, basso così, così vostra moglie Per straditi e costretto ad andare insieme a mezza sega Amici, vogliamo vedere, voglio proprio esagerare Grande appartamento, muetto e strutturato in villa d'epoca Vista mare, udite montagna e sinusite a cortina Voglio vedere, voglio vedere, voglio vedere, voglio vedere Amici! Aaaaaah! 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 Villetta schiera con garage sotterraneo, 30 km di cibo Amici, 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 sto a spegnere Adiacente faro, locale, luminosissimo, buio Luminosissimo, buio, luminosissimo, buio Amici! Villetta sull'Etna, termoautonoma Torno all'esterno, un lavatoio Un'occasione per prendere il volo, se no va, si brucia, va in fumo Amici, incredibile Appartamento, ingresso doppio, doppio salone, doppio box, doppia cucina Devo smettere di bere, voglio vedere Amici, guardate Amici! Aaaaaah! Fintesi! Aaaaaah! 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 Vendesi, baccheca! Petto, fei, vuota, chiede di Moratti Aaaaaah! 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 Sentiamo, posto auto per calvi a bacchezzo a pettine Aaaaaah! Aaaaaah! Amici, non è uno scherzo Guardate, noi L'appartamento Aaaaaah! 350 bottiglie vuote di vino pregiato per astemi ricchi, cantina di vino ingresso vista mare uscita vista doppia, panificio vendesi salumeria fettasi, scala chiocciola che per salire e per scendere ci vuole il guscio e per finire, amici per finire, sì, negozio d'abbigliamento con la vista sul colpo, chiedere di amaglia, cosa hai da vendere, ci sei fatto male grazie grazie grazie